Centro Anch'io, Centro Anch'io. Ben ritrovati, nella puntata di oggi continuiamo a raccontarvi la crociera di San Luca e nella fattispecie ci troviamo proprio di fronte all'ingresso ovest, quello su via Felice Cavallotti. Centro Anch'io. Nell'anno 1427 le autorità del comune di Brescia acquisirono i terreni e gli edifici del convento di San Luca, che occupava un intero isolato a sud di Corso Zanardelli, e decisero di usare quest'area come sede dell'ospedale di San Luca. Questa struttura, chiamata anche Ospedale Grande, era ispirata all'Ospedale Maggiore di Siena e fu uno dei primi in Italia. La pianta dell'edificio doveva essere a forma di croce, ecco perché da quel momento in poi questa zona della città fu conosciuta col nome di Crociera. Sono visibili ancora 3 degli ingressi della crociera. Quello a sud si affaccia su via Moretto, quello ad ovest è in via Felice Cavallotti, nei pressi dell'ingresso del Teatro Sociale, mentre quello a nord è in Corso Zanardelli, in una piazzetta, ma è stato sostituito negli anni 60 da un palazzo moderno. L'ospedale di San Luca rimase attivo fino al 1847, quando fu trasferito nell'ex convento di San Domenico, poco più a ovest. Da allora la crociera ebbe diverse destinazioni, fu biblioteca popolare, palestra della Forza e Costanza, sede dell'esposizione operaia e sala cinematografica. Beh, allora non ci avete mai fatto caso, Deo Rece Ganon Do, Genoa per Scultà e Genoa per la Sanà. Ascoltateci, poco torniamo qui, state con noi. Centro Anch'io. Non ci siamo mossi da via Felice Cavallotti, Deo Rece Ganon Do, Genoa per Scultà e Genoa per la Sanà, però adesso dobbiamo proprio muoverci. Una per ascoltare e uno per lasciar correre. Il signor Franco fa così quando lei parla, vero? Stessa cosa, cioè, una per ascoltare e una per lasciar perdere. Ecco, con sua moglie, cosa fa? Quale orecchie usa? Quella per ascoltare o quella per lasciar perdere? Quella per lasciar perdere. Quante orecchie abbiamo? Quante sono orecchie? Due orecchie. Due orecchie. Non do. Sì, ne abbiamo due. Orecchie hanno nome due. Sì. Giona. Sì, Giona, pancia la balena. What's that? Giona. Giona, Geno, una. Ah, ne ho. Sì. Ne ho una per ad ascoltare e una per la sanà. Allora, Deo Rece Ganon Do, Genoa per ascoltare e Genoa per la sanà. Che significa, signora, questo? Che di orecchie ne abbiamo due, una per ascoltare e una per lasciar perdere. Qual è quella da usare di più secondo lei? Lasciar perdere. Ah sì? Convinta pure. Convinta. Di orecchie ne abbiamo due, una per ascoltare e una per lasciare andare. Qual è quella che usi più spesso? Quella per lasciare andare. E tu l'ascolti, mamma? Marzio, tu ci stai dicendo che sei sempre a spasso per lavoro, che fai? Io sono un bartender, lavoro in alberghi lusso, quindi sono sempre a spasso per l'Italia e non solo. Io ti faccio sta intervista, poi Marzio mi lascia il tuo numero di cellulare, che se voglio intrufolarmi in qualche vacanzina dico conosco Marzio e vado dappertutto. E soprattutto ti bevi dappertutto. No, so stemio io. Ah, voilà, allora partiamo male. Che giri il mondo, Marzio? Il mondo diciamo che si gira parecchio. Lavoro impegnativo. Abbastanza. Lavoro impegnativo, Marzio, però ogni tanto qua il sederino a Brescia lo devi portare. Infatti, mi sto battendo per il Pirlo, ci proviamo. Senti, tu hai dimenticato il dialetto o ancora qualcosa ti ricordi? No, parliamo ancora. La nonna probabilmente ti dirà che Deo Rece Ganon Do, Genoa per Scultà e Genoa per la Sanà, Marzio, vero? Ah, l'era. La roba che ha entrata nella banda è nel ferro dell'ultra. Tu sei fidanzato, sposato, Marzio? No, niente. Quindi non hai esercitato l'orecchio che fa dimenticare le cose. Quando usi, quale orecchio usi di più? Quello per ascoltare o quello per la Sanà? Bisogna fare tanto quello per lasciare andare, va là. Orecchie ne abbiamo due. Sei già a metà strada. Genoa per Scultà e Genoa per la Sanà. Una per ascoltare e una per lasciare andare. Quale usi di più, cara Carla? Io ultimamente quella per... Dipende da chi mi parla. C'è da preoccuparsi? Sì.
Allora, fino a prova contraria, de orecchie non do, Genoa per scultà e Genoa per la sanà. Di orecchie ne abbiamo due, una per ascoltare e quell'altra per lasciar correre, lasciare andare. Insomma, non sempre il nostro interlocutore ci sta raccontando la verità e se per caso ci dovesse raccontare qualcosa un po' fastidioso che non ci interessa, lasciamo correre. Amici, grazie per essere stati in nostra compagnia. Appuntamento alla prossima puntata.